Buonasera, Juve e Forza Napoli, sempre al di là del risultato. Che delusione, sta partita. Allora, dopo 14 risultati utili per il Napoli, è venuta la sconfitta. È una sconfitta che è venuta, è stata una sconfitta brutta, noiosa, senza gioco, senza cazzimma. Io questo Napoli oggi non l'ho riconosciuto più. Sbagli da tutte le parti, cominciando dalla difesa, che ultimamente stiamo facendo ridere, e ve l'ho detto, il pensiero va sempre là, ma come possiamo pretendere che un Real Madrid andiamo a vincere 2 gol in casa senza subirli, quando pigliamo il gol a sciem? Ma pigliamo il gol a sciem? Ma è ridicolo, un gol, il primo gol proprio è uno schifo, un gol così prendere. Il secondo gol, Reina, quando fa i miracoli, la gitta, quando là pure voglio proprio sta partita. Allora io non è che voglio già mettere la croce sopra, però così non ci siamo a perdere con l'Atalanta 2-0 in casa nostra. È vergognoso, tu a sta Atalanta come minimo a schiattare capo in casa tua, come minimo ma fa capatanta, fa capatanta. Un'Atalanta, merito a un'Atalanta, una grande Atalanta che dal primo minuto a pressare altissimo, dal primo minuto ogni portatore di palla del Napoli pressavano, anche il secondo tempo, troppi passaggi sbagliati a centrocampo, ma quel pizzichino di sfortuna, ci posso dire, ma tra virgolette non lo voglio nemmeno prendere in considerazione, perché Beriscia ha fatto quel paratone sulla punizione di Mertens là, è una cosa proprio, ma parte quello, troppi errori proprio a tutto campo, troppi errori. Non lo so, sì, perché noi quando giochiamo fuori casa siamo un altro Napoli, almeno da quello che si è visto fino adesso. Si è menato Napoli quando giochiamo fuori casa. Quando giochiamo in casa facciamo fatica e perdiamo pure questi partiti. Un'Atalanta che nulla a togliere, ve l'ho detto, meriti all'Atalanta, perché ha strameritato questa vittoria. Un come si dice, Papa Gomez non si poteva fermare niente, sembravano indemoniati, capò? Sempre un gol a noi, stu demoni si mette. Però siamo noi, allora siamo noi che non siamo stati buoni, punto. Ma basta con questi alibi del cazzo, scusate del termine, basta con questi alibi. L'espulsione del centrocampista dell'Atalanta, là c'è tutta, là ci sono 2 falli che premio addirittura, ma indipendente, perché pure in 10 era l'Atalanta, pure in 10 a metà, a un quarto d'ora dal secondo tempo l'Atalanta ha giocato pure in 10. Questa è la cosa più ridicola, e che mi fa rabbia. Ha giocato pure in 10 e non siamo stati cazzo. Non siamo stati bip, perché non voglio essere volgare, non siamo stati bip di segnare. La doppia ammonizioni c'erano tutte, perché là su Diavarà tu hai fatto un fallo, lui stava fermo, quello è già fallo di ammonizione.
già Premium dicevano il primo ci poteva pure non stare, ma iate a fanculo, siate obiettivi, noi abbiamo fatto schifo a giocare come abbiamo giocato oggi, ok, ma non mi venire a dire che il fallo non c'era, la prima ammonizione non c'era, perché il secondo poi era fallo tattico, ha fermato il gioco, è già un altro giallo. Quindi ma di cosa sta parlando? Che sta dicendo che sta dicendo quello? Mamma mia, ma poi giustamente chi era Bergonzi? Mi sembra che Bergonzi ha detto sta cosa qua. Boh, il primo poteva pure non poteva forse sta cosa qua, poteva. Vabbè, ma questa è una polemica assurda, parliamo del gioco inesistente, del gioco inesistente di questa partita, che Napoli zero, ma zero, ve l'ho detto, merito a una grande Atalanta, ma merita una grande Atalanta perché perdere 2-0 con l'Atalanta in casa, al di più il secondo tempo, a un quarto d'ora del secondo tempo erano pure in 10 a non segnare nemmeno un gol. Ma poi io non so se sta colpa la devo dare, se sta colpa la devo dare a della Merdis, che effettivamente vedete, ha scombussolato un poco pure la situazione nei campi, quello deve giocare per forza, perché come si dice, difensore del Maksimovic, mamma mia, si facendo fare pure un gol all'inizio, quell'Albiol, ma che sta succedendo? Che sta succedendo? Ma non so se stu De Laurenti sta scombussolato tutte cose, perché hai detto tu Sarri mi devi mettere il giocatore, perché se no, hai capito, non prendono, come si dice, valore, e perde soldi, Noi questo presidente qua facciamo solo le apparse, noi con questo presidente qua facciamo solo la parte, ci possiamo accontentare della Coppa Italia, la Supercoppa, e facciamo sempre questo. Io sinceramente, per la verità, io non ci sto più. Non ci sto più a fare secondo, terzo posto, qualificazioni in Champions, apparse, qualificazioni. Ma ho saputo pure che, ho letto, poi chissà se è vero, che il Napoli fosse interessato al centrocampista dell'Atalanta, quello che è stato espulso, che pure è un grande centrocampista. Però addirittura ho sentito dire che il Napoli si vuole comprare, il Napoli si vuole vendere per 40 milioni a Zilischi. Ma stiamo pazziando? Stiamo scherzando? Questo per me se ne dai. Per me se ne dai, perché se un giocatore, ma come appena offrono qualcosa in più, quello è giovane, mo è entrato, è un grande centrocampista, perché diventerà un grande centrocampista, Zilischi, addirittura modo vedi, e si fa un'annata un poco meglio e arriva tanto tu, e sicuro no, umano. Io ve l'ho detto, su fatto che lui parla a sproposito, vuole dare lui l'indicazione a chi mettere nel campo. Per me ha scombussolato un po' la testa di Sarri. Sarri per me a giugno se ne va, voglio. Sarri, questo è un mio presentimento. Sarri a malincuore, Sarri per me se ne va. L'unica cosa che non ho capito di Sarri, ecco, perciò Rick, per me ha scombussolato un poco della Merdis, ha scombussolato un poco a destra a Sarri, perché a Sarri, come si chiama, a Milik me lo mette a 60esimo, quando me l'hai messo a 10 minuti con Real Madrid a 60esimo, fammelo giocare dal primo minuto, fammelo giocare a Milik dal primo minuto. Poi per l'amor di Dio l'allenatore lo fa lui, forse non vede ancora i minuti nelle gambe, lo vuole mano a mano, lo sta graduando, ok. Poi ovviamente ha messo Milik, Paoletti, ma
là non c'era niente da fare stasera. La partita, parliamoci chiaro, mucca chi va morta, la partita, parliamoci chiaro, non si gioca gli ultimi 10 minuti, non si gioca gli ultimi 10 minuti la partita, non si può giocare gli ultimi 10 minuti, che è una squadra che tu hai schiattato capo. È una squadra che tu hai schiattato capo, è una squadra che tu la devi rompere la testa. Ma cazzimma, ma tu cazzo sta da sta partita? Facciamo capire, ma noi come abbiamo giocato sta partita? Ma dicetemi a me, mo che andiamo a Torino, mo che andiamo, che viene il Real a Napoli, mo che andiamo all'Olimpico, che cazzo facciamo? Facciamo un'altra figura di merda. Me lo dite a me o no? Me lo dite a me? Siamo realistici, guardiamoci in faccia. Parla che i tifosi non Napoli, me lo dite a me, sì o no? Dove cazzo andiamo se giochiamo così, senza cazzini? Mo con questo io mi arrabbio perché, per l'amor di Dio, sono 14 partite consecutive che facciamo risultati utili. Sì, ok, ci è venuto bene a Verona che abbiamo cominciato, diciamo, abbiamo giocato bene a Verona. Gli ultimi 5 minuti siamo andati proprio in apnea là. Ma là a Verona abbiamo giocato bene, ma qua siamo a casa nostra, qua ci dobbiamo casare ancora di più, che facciamo? Ce ne scendiamo. E allora a Marici vicina a Serie A, FGC, Loga, Marici, che giocavamo tutte le partite fuori casa, con Napoli o meglio. Ma come noi in casa dobbiamo, ecco, guardate a Rubentus, no? In casa non perde una partita non la perde. Oggi, stasera che vince un'altra volta, perché con l'Empoli non siamo noi, guardiamoci in faccia, ma stavolta lo devo ammettere, non siamo noi, perché io voglio faccio offesa, ma non sono offesa, io non sono scemo siete voi, che la canna non avete capito, io non sono offesa, ma io si partita che è peggio. Ma lasciamo stare quello che c'è sotto, quello che c'è stato, accompagna bello, oppure quello che è così. Ma io questi partiti che non è come noi. Io è bench. In casa con lei, ma a stempel. Alla fine, ma diritto, con noi proprio, sta partita proprio mi ha fatto salire il sangue al cervello. Mi ha fatto salire il sangue al cervello. Perché è una partita insensata, una partita di merda, una partita proprio schifosa del Napoli, la più schifosa di quest'anno. Il Napoli che fa il più bel calcio in Italia, è una delle squadre in Europa, oggi si è disintegrata sto bel calcio, si è proprio disintegrato. Io non ho idea, boh. Ma Marte dice andiamo a Torino con la Rubentus, ma prima che si fine ne fa. Speriamo che non acchiappano una partita come questa, perché sennò Aiu ce ne fa 10, 10 ce ne fa, se la pigliamo a cussillare, 10 ce ne fa, perciò ci ammascirà, perché mangia tutto cazzo di fare il protagonista, solo il protagonista, io secondo posto non voglio. A Napoli serve pure lo scudetto, capito? Te la merdi, c'è tutto cazzo, se ti sei stancato, ma per te non so cazzo, e dalla a coccoru, e venì là e stai squadra, sto in merda, così da ci chiama, togliti dal cazzo, perché veramente ci hai rotto il cazzo, mo! Ci hai rotto il cazzo, ma la piglio con te, sì, me la prendo con te, Moron. Ma la piglio con te, sì, ma me la prendo con te, perché tu devi parlare quando... Devi parlare, non parlare a sproposito, perché io posso capire, da quella dichiarazione hai scombussolato il giocattolo in casa, perché a Verona mi ha fatto una bella partita, ma in casa che hai scombussolato un po' la situazione. Ma vabbè, raga, vi saluto, sempre e solo Forza Napoli, al di là del risultato, perché io amo i colori, ma in prescindere potessimo stare pure in eccellenza, in Napoli si ama. Non si discute, ma con queste cose qua c'è da discutere. Io il Napoli lo amo sempre, a prescindere. Però questo è uno sfogo di un tifoso innamorato del Napoli che si è stancato di essere preso per il culo da quella merda, perché è così, che chi non l'ha
non gli interessa il trofeo, gli interessano i soldi, vuole fare il protagonista perché ha da pigliare i soldi. E noi ci accontentiamo, i scemi non sono scemi, io non sono scema, i scemi sono quelli che si accontentano, io non sono scema, io non mi accontento più, mi sono rotto cazzo. Ciao, voglio un bacione, e sempre forza Napoli perché tutto il resto è monnezza e sicuro. Ciao, voglio.